L'acqua scende e fluida. In quest'istante il peso è impalpabile. Quando sei apparsa non ricordo il discorso, nemmeno il rossetto. Eppure ora sei qui. Metto la chiave nella serratura. La porta è resistente, non cede alle insistenze. L'energia ci attraversa in un viaggio proiettato in milioni di chilometri. L'impronta del tuo piede sulla sabbia è cancellato dalla risacca. Hai messo il naso fuori dalla sciarpa. Che gioia! Gli occhi brillanti. Eppure l'assenza ora non pesa. Suoni ripetuti e noiosi affollano l'esistenza. Lo stordimento si avverte a tratti. Incespichiamo nell'armonia perduta. Attesa di te e timore di abbracciarti. Lo zucchero non ha un sapore eccessivo. Desiderio frustrato. Le strategie sono pianificate da tempo con obiettivi percepiti. Atto dopo atto. Ti avvicini a cogliere il risultato agognato. Pietra di inciampo, lì, piazzata, non percepita. Male. La porta girevole ti svolta. Non importante. Scendi da scale sdrucciolevoli, paradossali. L'abito lungo di raso ti inciampa sotto i tacchi. Ciò che credevi lineare si frange. Si rompe. Si ricompone. E tu ne rimani stordita. Montanato. Grazie a tutti.